Benvenuti ragazzi, ben ritornati dal vostro giocatore Siamo tornati finalmente ragazzi Sul WWE Ragazzi, allora siamo qua perché Oltre che me l'avete chiesto veramente In tanti, un grande ritorno Di WWE ragazzi, perché era un bel Poche che non lo portavo, erano credo forse due settimane Sono che non lo porto? Sì, perché Non lo porto? Allora, ragazzone Come ben sapete, ho fatto la maratona Quella di pack opening e tutto quanto, quindi Non ho visto una grande Richiesta di WWE Solamente che ultimamente In alcuni video mi stare veramente tartassando I messaggi di dove è finito WWE Allora ragazzi, come ben sapete Vorrei portare sul canale comunque ovviamente giochi Che comunque guardate E che vi piace, che vi intrattengono Se vedo che comunque una serie giustamente Va male, come WWE Diciamo che ultimamente stava un pochino Oscillando Se vedo che proprio la serie non attira più È inutile che comunque continuino a portarla Perché proprio Non avrebbe senso, perché se comunque Un gioco Vi ha stufato E non lo guardare più È inutile portarlo ancora Perché se no tanto non lo guarderebbe nessuno Quindi potrei rubare spazio Che ne so A altre serie che potete portare su altri giochi Che comunque potrebbero Interessare un po' di più Oggi quindi sono qua Per riportarlo Per riproporre di nuovo un video di WWE Sperando che comunque Diciamo Ritorna anche a tutti voi un po' la voglia Di questo Di un po' gli incontri Perché a me comunque Mi mancava molto Quindi ho deciso di portarvelo Anche Gersu Ragazzi Se riesco Ma non lo so Questa settimana Pure sabato e domenica Non riuscirò a portarlo La mattina di 11 Perché è inutile portarlo a quell'ora Per quanto mi riguarda Vedo se riesco a portarlo Durante una settimana Allora qua andiamo al match Ragazzi Sicuramente ci faranno Intromettere con queste due facce da culo Che prenderò a sberloffe In un modo assurdo Mi raccomando ragazzi Come sempre Un bel po' in su Per supportare questa serie E se volete altri video Che spaccano il culo a tutti Mi raccomando Se riesco Come promesso Ragazzi Veramente vorrei organizzarmi Con Mike Chocia Oppure Bistard Per portarvi un video Questo match del tuo rivale Può assistervi o saltarlo Può saltarlo Prendendo opzioni E c'è Noi esco Infatti esco Perché questo Non mi interessa Questo incontro Può andare a cagare Voglio andare a combattere I miei incontri Attenzione Un'entrata un po' così All'improvviso Mi sa che durante l'incontro Si stavano pistando di botte Infatti Partono minacce ragazzi Il biondino che sa ride Contro il giocherino Che fa solamente Vieni qua Spacca il culo Quello viene così Ti rompe le palle E finisce Andiamo a vedere L'ospite questa sera Sì così a buffo Va bene Parliamo di quanto accaduto Questa sera Sì non l'abbiamo visto L'incontro quindi Sì Sta mostrando Un lato diverso È davvero così Beh dipende Da quale lato Volete vedere Allora Sono più spietato Sono stufo di fare il bravo Sono stufo di fare il bravo Non fate incazzare il giocherino Dichelo Non lo fate incazzare Perché qua Sono problemi seri Sono egoista Chi se ne frega Sono egoista Questa Ah no Grazie mille Grazie mille Qua invece Da ora è tutto Ho fatto il culo Beh Lava the watch Che si sente fino a qua Però non è per niente Ok ragazzi Abbiamo un grande incontro Giocherino contro Finn Balor Vediamo un po' Vediamo un po' Ragazzuoli Chi sarà il vincitore Di questo incontro Giocherino contro Finn Balor Sì l'ho detto bene Perché Sto pure a correggia da solo Questo mi piace molto Come è vestito Ma ragazzuoli Purtroppo Mi dovrà Staccargli Quelle trecine Finte Che si ritrova E mettere su Per l'ano Mi dispiace Ti dovrò Massacrare In un modo Proprio Così orrendo Ma così orrendo Che non ti ricordo Non esceranno Manca una volta Che vai e spogliatogli Aha Te sei torte E a me non me ne fotte Madonna L'ho abbracciata Amichevolmente Signori E' un abbraccio D'amicizia Quello proprio Vieni qua Finn Balor Saggia tutti i miei scarponi Pezzo di fango Eh Vieni qua Che ti spacco la faccia Porco due Ecco qua Subito la contromossa Bene Ottimo direi Perfetto Se ne andiamo subito Subito a dormire Ma no Giocherigno Oh Mi ha fatto la contromossa Pezzo di merda Fangoso Che non sei altro Eh Troppo tardi Tu azia Allora Adesso è anche vero Che mi devo un attimo Te la pinde il culo Te la pinde il culo Allora Stiamo a parlare Siamo amici Stai facendo troppe contromosse Per i miei gusti Che è qua Lasciami Lasciami E l'allero E l'allero Già ho finito pure la cosa Per fare la contromossa Ammazza che sola No Ho finito quello Per fare la contromossa Bene Mi devo per forza Subire le mosse Ma devo mettere un po' più Di resistenza Oppure un po' più di Di punti esperienza lì Perché se no È un casino Ecco signore Il partito Giocherigno Ecco signore Il partito Giocherigno Mamma mia Perfetto ragazzi E adesso Oddio il carcio in bocca Gli ho tirato Non mi fa la contromossa Che me incazzo E vabbè E vabbè Allora sei proprio Sei proprio Stru Aha Scendi Scendi Che ti spacco il culo Eh Guarda qua Guarda qua Boom Eh Sali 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 un po' Sacco di merda Addosso alle cose Ti mando Bastardo Sali ancora Sali ancora Vieni qua Guardati Guarda le botte Che ci prendi Vieni qui Sacco di merda Bastardo Ti faccio far conteggio fuori Sa Bastardone Stavo a scherzare Stavo a scherzare Bastardo Bastardo No no Non ci credo Non ci credo Non ci credo Dai su Alzati Stavo scherzando Stavo scherzando Stavo scherzando Sì Abbracciate questo Oh cazzo Che liscio Manculeto Che cazzo di incontro Aha Ancora Vai vai Vattene giù Vattene giù Non capisco che sta facendo Ma che sta a fare Ma che cacchio sta a fare Scemo De guerra Mettere a dormire Un minuto Un'altra Contromossa Che palle questa Non me l'ha fatta Strano Bello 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 Ho la special Signori Maffan Cuore un po' Eh Mo scendo io Vieni qua Vieni qua Dici scaravento Col faccione Faccio da culo Oh E non me fa incazzare No Caricamose un pochetto E mettere Mettere giù un po' Asando Gun Si è incazzato Rega questo E sacco di patate Ti spacco il culo Non parli più adesso Mamma mia ragazzi Mossa finale caricata Signori Attenzione Giocherino Lo fa Lo fa E diventa un matto Giocherino E gliel'ha fatta Spam E spadaflash Lo massacro Lo massacro Sei carne trita Schienamento E questo è quello potente Signori One Two Tua mamma Fai broccoli Oddio santo Che cinocchiata In faccia Mossa speciale Eccola qua Mossa speciale E spam Mamma mia Mossa finale caricata Mi sa che questa Però ce la devia Rega Forse questa Ce la può deviare Non lo so No invece no L'abbiamo fatta Signori Ed è pure bella Boom Messa a dormire Rega Tutto rosso È tutto rosso Vinciamo noi Vinciamo sicuro One Two Three Allora è proprio Un sacco di merda Questo rega Io ho fatto Una mossa speciale Due vostre finali Ancora sta qua a dormire Meno otto Proprio tre quarti Della minchia Dietro che dovevo Perdere st'incontro No Dietro e facciamo C'è una più bella figura No rega Forza finale Porco Due quanto Mi ha torto Rega Guarda Modana perde Io Mamma mia Come io l'ho tolto Fermi tutti Come io l'ho tolto Ragazzi Ti la prendi nel culo Ti la prendi Proprio Mi hai fatto un cazzambo Poi c'ho pure la final Però E mo se stava faccio Devi morire Ma devi proprio morire In tutti i veri sensi Della parola Mossa finale caricata Ragazzi Se vinco Sto incontro così Sono stato veramente Il top Il top Io l'ho fatta Ce l'ho fatta Oh deve morire Per forza Rega Tre mosse finali Una mossa caricata Ah pure questa La fa vedere Sto giro Schienamento Uno Due Tre Oh Vaffanculo Mamma mia ragazzi Come sono riuscito A vincere Questi incontri All'ultimo Non mi faceva Neanche fare il countdown Non mi faceva neanche Riprende Invece stai presaticamente Nel culo Un incontro difficilissimo Signori Ma meno male Che ce l'ho fatta E vincitore giocherigno Signori Non so se rendo Non so se rendo Perfetto ragazzi Possiamo simulare Fino al prossimo incontro Ovviamente oggi Volevo farne due Ma Visto che si è Allungato ancora di più L'incontro Meglio non continuare Solo il video Dura troppo E next Stai a rival Ci sta anche Siamo contro Ah Questo è bello ragazzi Siamo contro Contro quel bastardone Allora direi più che altro Di potenziarci un pochino Il giocatore Ne abbiamo un po' Eh Gabriele Ne abbiamo pochissimi Ok Ho messo alcuni Punti attributi Un po' così Vediamo se tante volte Siamo arrivati a 67 Vabbè Da 66 A 67 Non è male Ragazzi Questo video Potemene qua Io spero vi sia piaciuto Mi raccomando Un bel pollice in su Commentate Condividete Passiamo già a Facebook Instagram Come sempre Nella descrizione Anche Instagaming Che sempre il link Nella descrizione Ragazzoni Fatemi sapere Se vuoi gli altri Appuntamenti di WWE Mi raccomando È molto importante Così possiamo continuare Questa avventura Su questo gioco Mi raccomando Ci tengo tantissimo Noi ci vediamo Questa sera Le 19 Con un nuovo Appuntamento Di FIFA E domani Con i prossimi video Come sempre Iscriviti al canale Non siete iscritti Al prossimo appuntamento Ciao signori Bella